Benvenuto a Sua Eccellenza Jorge Luis Cepero Aguilar, ambasciatore di Cuba en Italia. Bienvenidos a Calabria. Muchas gracias, Emilia, por la bienvenida y un placer para mí estar acá en Calabria. Grazie mille Emilia per il benvenuto, è un piacere per me essere qui in Calabria. Lo scorso 19 febbraio lei ha presentato le lettere credenziali nelle mani del Presidente della Repubblica Sergio Mattarella durante un'udienza solenne. Vediamo le immagini. Le chiedo, Sua Eccellenza, quali sono i rapporti tra Italia e Cuba e se ci sono dei progetti di collaborazione per il futuro. Así es, fue el pasado 19 de febrero en una ceremonia muy emotiva, muy protocolar, bonita incluso, y he podido compartir luego una entrevista un encuentro con el presidente italiano Sergio Mattarella. Y hablamos sobre todo de las relaciones históricas que nos unen entre Cuba e Italia. Relaciones que datan del siglo XIX, cuando muchos italianos pelearon junto a los mambises, el ejército cubano que luchaba por lograr la independencia de España. Y a raíz de todo el siglo XX, esas relaciones entre ambos pueblos se han ido fortaleciendo y en diferentes ámbitos, culturales, económicos, sociales, y hoy la colaboración entre Cuba e Italia es muy diversa en diferentes espacios y al futuro mantendremos y fortaleceremos las diferentes áreas en que cooperamos, en materia cultural, económica, en cooperación, y tenemos muchos proyectos que seguramente se fortalecerán. La cerimonia, l'incontro è stato molto emotivo, molto positivo. Ho potuto effettivamente incontrare il presidente Mattarella durante un incontro ufficiale nel quale si è trattato anche delle relazioni fra Cuba e l'Italia che sono iniziate nel XIX secolo, quando molti italiani hanno sostenuto anche l'esercito cubano che lottava per la sua indipendenza dalla Spagna, e questa relazione è cambiata, si è rafforzata nel corso di tutto il XX secolo, spazia in diversi ambiti, da quello finanziario a quello economico, e anche oggi continua e speriamo che si possa rafforzare ancora. Ci sono diversi progetti di collaborazione in corso. Sua Eccellenza, lo scorso 4 marzo Cuba ha ricordato il 66esimo anniversario dell'attentato al battello francese La Cubra, un'imbarcazione che si trovava nel porto dell'Havana. Morirono 100 persone, 400 feriti. Durante i funerali delle vittime, Fidel Castro pronunciò la frase simbolo della rivoluzione cubana: patria o muerte. Le chiedo, questa è una data molto importante per il suo paese? Es una data, una fecha de recordatorio de uno de los tantos actos terroristas cometidos por Estados Unidos, amparados, protegidos, financiados por Estados Unidos en contra de Cuba, en contra de la revolución cubana. Las acciones terroristas de Estados Unidos, financiadas por Estados Unidos, planeadas desde territorio de Estados Unidos, inician prácticamente desde los primeros meses de 1959, y a lo largo de los 67 años de la revolución hemos tenido constantemente ataques a diferentes sectores de Cuba y actos perpetrados por Estados Unidos contra Cuba. Entre ellos uno es este del vapor, la voladura del vapor La Cubre, que fue un acto, uno más de los tantos viles financiados y perpetrados por Estados Unidos. Cuba ha sido víctima del terrorismo. Chiaro. Questa è una data di ricordo di uno dei numerosi atti terroristici che sono stati finanziati, pianificati e organizzati dagli Stati Uniti contro Cuba e contro la rivoluzione cubana. Come ho già detto, è stato pianificato negli Stati Uniti, ma non è l'unico attentato. Già questi attentati sono iniziati nei primi mesi del 59 e si sono ripetuti continuamente nei 67 anni di rivoluzione cubana. Questo sicuramente è uno dei tanti, uno dei più vili attacchi che Cuba ha ricevuto. È stata vittima del terrorismo statunitense.
Sua Eccellenza, dal 59 ad oggi gli Stati Uniti hanno sempre cercato di colpire la Repubblica Socialista Cubana attraverso strategie di natura economica, quindi tutte le politiche, ¿no? di blocco económico nei confronti del suo paese. Bueno, ciertamente lo que Estados Unidos quiere impedir es la libre autodeterminación del pueblo cubano, que desde el año 1959 eligió una revolución, decidió construir un proyecto de nación diferente a la sumisión a Estados Unidos. Y la política de Estados Unidos contra Cuba no solo se registra en el ámbito del bloqueo económico, comercial y financiero, sino que se ha registrado desde una dimensión de agresiones directas, actos terroristas como este que mencionaba anteriormente, campañas de subversión, financiamiento para crear grupos allí a lo interno de Cuba o desde el exterior para que actúen en contra de la Revolución Cubana. Y también tiene una línea que es la desinformación, unas campañas de desinformación y tratar de desacreditar la obra de la Revolución Cubana, de la cual ustedes han sido recientemente testigos cuando ha habido toda una campaña en contra de la colaboración médica cubana. Entonces, ciertamente, desde el año 62, 1962, formalmente hay un bloqueo económico contra Cuba que se ha reproducido, pero la política en sentido general de Estados Unidos contra Cuba compone diferentes dimensiones que ha llegado hasta la agresión directa. Certamente ciò che gli Stati Uniti tentano di fare è impedire il diritto alla libera autodeterminazione del popolo cubano che nel 1959 ha scelto la rivoluzione e ha scelto di costruire un modello differente di società rispetto a quello che vogliono gli Stati Uniti, e la politica statunitense non comporta solo il blocco economico e finanziario, ma presenta diverse componenti come quella dell'aggressione diretta militare. Un esempio è l'attentato terroristico del quale si è parlato prima, al battello La Couvre, ma anche campagne di inversione economica interne al paese finalizzate a creare dei gruppi contro la rivoluzione, nonché diverse campagne di disinformazione e di delegittimazione della rivoluzione cubana e degli atti portati avanti come quelli della Brigata Medica. Il blocco economico inizia nel 1962, ma ripeto, la politica statunitense presenta differenti componenti. Sua Eccellenza, Cuba sta attraversando una grave crisi economica, mancanza di medicinali, di carburante, quindi mezzi pubblici fermi, spesso voli cancellati, blackout prolungati che purtroppo causano una serie di problemi ai servizi pubblici, penso agli ospedali. Qual è la situazione reale attuale? La situación real de Cuba es un país soberano sometido a una política de bloqueo económico, financiero y comercial que va dirigida fundamentalmente a causar daño en el pueblo de Cuba. Mientras hemos estado conversando, hay imágenes que se ven de Cuba que solamente es un reflejo, pero que no explica las causas originarias de ese problema. Y las causas originarias están en la política de asfixia económica de Estados Unidos contra Cuba, que se ha recrudecido bajo la administración del presidente Donald Trump. Recientemente, el 29 de enero de 2026, se reforzó el cerco económico con una denegación de proveer recursos de carburantes a Cuba, con amenaza a terceros países si le suministraban petróleo a Cuba, bajo una mentira de decretar a Cuba como una amenaza para los Estados Unidos, que no lo es, no lo es. El objetivo de la política estadounidense es asfixiar económicamente a Cuba y luego difundir imágenes como estas, achacando que es el gobierno cubano quien no es ineficiente, cuando la realidad es que toda la situación que tenemos hoy en Cuba está causada por un cerco económico, un acto de guerra, una política que busca el exterminio del pueblo y una política genocida en el pueblo. No obstante esa política, no existe cancelaciones totales de vuelo en Cuba y ciertamente crea una dificultad grande de la población cubana. Pero el pueblo cubano, el Estado cubano, sabremos superar y evitar una crisis humanitaria en Cuba.
La situazione attuale nella quale si trova Cuba è quella di un paese sovrano che subisce un blocco economico, finanziario e commerciale da parte degli Stati Uniti che sicuramente provoca grandi danni al popolo cubano. Le immagini che stanno passando qui mentre noi conversiamo sono sicuramente un riflesso di ciò, ma non spiegano quella che è la reale causa della situazione attuale a Cuba, ossia la politica statunitense a livello economico che in particolar modo dall'elezione di Donald Trump è andata a aggravarsi ancora di più. Per esempio il 29 gennaio del 2026 è stato rafforzato il blocco di risorse e di petrolio specialmente verso Cuba, con il divieto assoluto di inviare petrolio, nonché la minaccia a paesi terzi che vogliono commerciare con Cuba di sanzioni da parte degli Stati Uniti. A ciò si aggiunge un'ulteriore falsità pronunciata sempre dal governo Trump, ossia quella che descrive Cuba come una minaccia per gli Stati Uniti. Ciò non è vero. Il reale obiettivo del governo Trump è quello di asfissiare economicamente Cuba per poi diffondere delle immagini come queste e tentare di dare la responsabilità di ciò che sta succedendo al governo cubano, mentre invece gli unici responsabili sono proprio gli Stati Uniti e le loro politiche che sono finalizzate a produrre un vero e proprio sterminio del popolo cubano. Sono delle politiche genocide, ma lo Stato e il popolo cubano sicuramente sapranno come resistere e come superare questa situazione. Sua Eccellenza, nel maggio del 2003 in un discorso all'Università di Buenos Aires in Argentina, Fidel Castro pronunciò la celebre frase medici e non bombe, diventata il simbolo della cosiddetta diplomazia sanitaria. Attualmente ci sono medici cubani in tantissimi paesi del mondo, tra cui l'Italia, tra cui la Calabria, ce ne sono circa 400, hanno cominciato ad arrivare dal 2022. Lei in questi giorni ha incontrato i medici cubani, cosa ci dice di questa collaborazione tra Cuba e la Calabria? Bueno, la política, la revolución cubana, uno de los principios que ha sostenido y que está en nuestra identidad es la colaboración internacional, la solidaridad internacional, que se ha expresado de diversas maneras, entre ellas también a través de una colaboración y cooperación médica, fundamentalmente dirigida a países del sur, a través de la cooperación sur-sur. Pero hemos cooperado y hemos expresado nuestra solidaridad de diversas maneras en disímiles áreas. En el caso específico de Calabria, hay una colaboración médica cubana que yo he sentido que el pueblo calabrés agradece. He sentido en esta primera visita a Calabria que hay mucho agradecimiento hacia los médicos cubanos y que nuestros médicos son queridos. Para nosotros los cubanos significa una expresión más de los principios que nos fundan, que es la solidaridad. Cuba es un país de paz. Cuba es un país que brinda solidaridad internacional, a pesar del bloqueo tan duro que tiene, sometido por los Estados Unidos, a diferencia de otros países, en este caso Estados Unidos, que busca un nuevo reparto del mundo, busca la agresión y busca apoderarse de los recursos de los países. La rivoluzione cubana, ecco, uno dei principi identitari che ha sempre difeso è proprio quello della solidarietà internazionale che abbiamo sempre espresso noi cubani in modi diversi. Poi ecco, specialmente con una collaborazione ed una solidarietà indirizzate verso i paesi del sud del mondo, dando vita alla collaborazione sud-sud, ma l'abbiamo fatto ecco, anche in tanti altri paesi. E nel caso della Calabria c'è una collaborazione in questo momento con i medici che io ho avuto modo di capire in questa mia prima visita in Calabria, che il popolo calabrese apprezza tanto, ringrazia i medici cubani e sono amati. E per noi questo è un grande rafforzamento del principio di solidarietà che ci muove, lo ripeto, Cuba è un paese di pace, a differenza di tanti altri paesi, per primi gli Stati Uniti, che invece al contrario cercano di appropriarsi delle risorse del resto del mondo. Purtroppo il tempo è finito, ma un'ultima breve domanda. Qualche giorno fa è venuto in Calabria l'incaricato d'affari americano Hammer per chiedere al presidente Occhiuto di mandare via i medici cubani. Lei ha incontrato Occhiuto,
Posso domandarle cosa vi siete detti e se i medici cubani rimarranno in Calabria? Bueno, inicialmente la parte que usted comentaba sobre la visita de un encargado de negocio en Cuba a Calabria es parte de esa política integral de Estados Unidos contra mi país. Entre ellas es parte de la campaña de desacreditar la obra de la revolución. Y lo que ustedes han experimentado acá en Calabria recientemente es esa línea de agresión del gobierno de Estados Unidos contra Cuba, que en este caso lo están sufriendo el pueblo calabres con la intención de cortar la colaboración médica cubana. Así que han sido testigos aquí en Calabria de la acción de Estados Unidos contra Cuba. Es una acción que no le importa o que no toma en consideración que nuestra cooperación médica cubana garantiza un derecho fundamental, que es el derecho a la salud. Y ciertamente tuve un excelente encuentro con el presidente de la región de Calabria, el señor Occhiuto. Era un encuentro fundamentalmente formal, es mi primera visita a Calabria, y en él pude constatar en ese encuentro también lo que después vi en las visitas, el cariño del pueblo calabrés hacia los médicos cubanos. Ciò che diceva, ecco, sull'incontro fra l'incaricato d'affari statunitense e Occhiuto è parte della politica statunitense di delegittimazione della rivoluzione cubana e di attacco in generale contro Cuba, e adesso anche il popolo calabrese sta soffrendo in questo caso quella che è la linea di aggressione appunto degli Stati Uniti contro Cuba, anche perché queste azioni non prendono in considerazione il fatto che la collaborazione della quale si parla garantisce un diritto fondamentale, ossia il diritto alla salute. L'incontro con il presidente Occhiuto è stato un incontro formale in occasione della mia prima visita qui in Calabria, ed è stato un incontro eccellente nel quale ho potuto anche constatare ciò di cui parlavo prima, ossia l'affetto che il popolo calabrese nutre nei confronti dei medici cubani. Bene, grazie. Io volevo ringraziare anche Chiara Gaudio, che è stata veramente bravissima come traduttrice. Buon rientro in ambasciata a Roma e grazie di essere stato in nostra compagnia, Sua Eccellenza. Grazie. Buongiorno e benvenuti al canale Italia per Cuba. Pillole di viaggio. In questa puntata e nelle seguenti vogliamo raccontarvi quelle che sono le esperienze della Cuba sotto l'assedio di Donald Trump e con le nuove restrizioni. Sono arrivato ieri a Cuba e giorno per giorno vi racconterò quello che va accadendo, quello che vedo, quello che posso percepire. Intanto, arrivato ieri sera, siamo a Santiago de Cuba. Il clima, come lo vedete, è stupendo, l'arrivo puntuale all'aeroporto Antonio Maceo, ritirati i bagagli e arrivati in città. Naturalmente la prima impressione è la carenza di energia elettrica. Per quartieri, per zone c'è questa carenza. Da quello che ho primariamente intuito sono 4 ore di assenza totale di energia elettrica e 2 ore di presenza. La gente, io l'ho notata tranquilla. Ieri sera sono uscito quasi alle 10 di sera e ho camminato più di un paio di chilometri, sono rientrato attorno a mezzanotte nel più totale buio con una piccola torcia elettrica, tranquillità, la gente continua le sue attività nonostante la carenza di energia elettrica. Vi do appuntamento a domani con una nuova impressione. Repita un poco lo que dijo Por antes. ser de la salud, Sí. usted viaja gratis. Viaja gratis. A las personas que trabajan en la salud en Cuba, viaja gratis. Si no hay solidaridad esta. ¿Mm?